Eccovi di nuovo per un viaggio emozionale nella natura. Pronti per una camminata in mezzo alla natura e alla frescura delle montagne di Laconi, per rigenerarsi anche dal caldo e dalle temperature elevate di luglio e recuperare energie? Non è molto difficile addentrarsi nel verde quando vivi in un paese di montagna che confina con i boschi. Pochi passi e sei già in natura e ti ritrovi circondato da piante e animali. Molte persone, oltre a non riconoscere le piante, spesso e volentieri neppure riescono a vederle a causa del fenomeno del plant blindness, ovvero cecità alle piante. Stesso discorso per gli animali, compresi gli uccelli, o non sono facili da riconoscere nella specie oppure neppure li vedi, o perché sei distratto o perché si mimetizzano tra i colori della natura. A volte però appaiono all'improvviso, quando meno te lo aspetti, e ti offrono immagini spettacolari. Questa poi è la zona in cui puoi trovare anche il cavallo del Sarcidano, che secondo alcuni studi è uno dei cavalli più antichi che esiste sulla Terra. In un prossimo video faremo degli approfondimenti. E così, mentre cammini in natura, incontri due cavalli che sono usciti dal loro recinto forse alla ricerca di acqua date le temperature sopra la media di stagione, una famiglia di asini che se ne sta immobile all'ombra degli alberi e di alte folte sepi e che puoi individuare solo se hai un orecchio attento e senti i loro piccoli movimenti. E poi trovi il piopo bianco, il cedro libanese, il lentischio, il cartello che indica la presenza delle orchidee nelle stagioni giuste e oltre ai monumenti naturali come cascate e grotte anche le opere dell'uomo, come i resti di un castello medievale, quello degli Aimeric. Nei prossimi video farò degli approfondimenti su alcune specie arboree come il lentischio, il cedro del Libano, il piopo bianco, sul cavallo del Sarcidano e sui misteri del castello degli Aimeric. Intanto godetevi queste immagini, con un sottofondo naturale come assaggio di una futura passeggiata in presenza nei boschi. Credo sia importante un approfondimento sul fenomeno del plant blindness che ho accennato prima. Il termine plant blindness, ovvero cecità alle piante, è stato coniato dai botanici James Wondersey e Elizabeth Schlussler nel 1999 per indicare una sorta di pregiudizio cognitivo verso la natura, che si manifesta come una tendenza umana a ignorare la varietà di specie vegetali. Questo fenomeno si evidenzia nell'incapacità sia di osservare le piante nell'ambiente che ci circonda, sia di riconoscere la vitale importanza delle specie vegetali per l'intero pianeta e per la stessa vita dell'uomo. È come se la specie umana avesse sviluppato negli anni una sorta di filosofia o convinzione mentale che la porta a ritenere i vegetali come forme di vita inferiori agli animali e a non rispettare né apprezzare la varietà delle stesse e l'unicità di ogni singolo esemplare vegetale. Non per niente nella dichiarazione di Shenzhen sulle scienze delle piante, Sarah Krishnan, direttrice dell'Horticulture and Center Initiatives dei giardini botanici di Denver, afferma: senza le piante non ci sarebbe la vita. Dobbiamo riscrivere le narrative che le riguardano, così da portare le piante all'attenzione pubblica. Così, quando l'individuo umano passeggia in un bosco, è circondato da un'incredibile varietà di piante, arbusti, licheni, fiori, erbe, ma non ne distingue che una piccolissima percentuale. Anche se l'uomo riconosce alle piante il loro fondamentale ruolo per la vita sul pianeta, tuttavia le considera come creature al proprio servizio, come una sorta di sfondo, di scenario secondario della vita. Per gli uomini primitivi il plant blindness doveva essere un grandissimo vantaggio. Infatti le piante sono generalmente innocue e individuare un carnivoro potenziale pericolo poteva fare la differenza fra la vita e la morte. Tuttavia il plant blindness ha comportato un notevole ritardo nell'intraprendere iniziative di conservazione nei confronti delle diverse specie vegetali a rischio. Infatti non molti sanno che una specie vegetale su 8 è a rischio di estinzione. Ora giusto qualche accenno ad alcuni argomenti dei prossimi video. Il cavallo del Sarcidano e il castello degli Aimeric. A Laconi viene allevato un cavallo tra le razze più antiche del mondo, il cavallo del Sarcidano, che vive allo stato brado, ma ce ne sono anche alcuni addomesticati. Già migliaia di anni fa era un cavallo di grande fascino e rara bellezza.
Cavallo antichissimo, è stato scoperto che ha un dente che altre specie non hanno, una specie di residuo arcaico che avevano i cavalli antichi. Secondo una ricerca effettuata dall'Università di Milano, il cavallo del Sarcidano sarebbe il discendente dell'antico cavallo spagnolo, probabilmente vissuto almeno 25.000 anni fa. Con riferimento al castello Aymerich, vi anticipo che il castello sorge su un tacco calcareo di circa 500 metri, che apparteneva al territorio giudicale di Arborea. In questo periodo storico il borgo aveva ancora il nome di Villa dell'Accon, in omaggio alla famiglia nobile che qui aveva numerose terre e interessi economici. Il castello nacque originariamente in epoca medievale, forse sui resti di un castrum bizantino antibarbaricino, per difendere la frontiera del regno di Arborea da quello di Cagliari. La storia del borgo di Laconi vede succedersi altre 3 famiglie nobiliari, i De Sena, i Castelvì e gli Aymerich. Gli Aymerich sono una tra le più antiche casate della Sardegna. Originari della Catalogna, si trasferirono sull'isola nel XIV secolo. Ogni castello che si rispetti ha i suoi fantasmi e i suoi segreti. La leggenda racconta infatti che una fanciulla sarebbe stata murata viva nella torre del castello, per essersi ribellata e non aver voluto sposare l'uomo per lei prescelto dal padre. In un prossimo video approfondiremo la storia e i segreti di questo castello. Bene, se vi è piaciuta questa passeggiata in montagna tra piante e animali tipici della Sardegna, grotte, cascate e castelli, mettete un like, lasciate un commento e iscrivetevi per supportare altri video su questi argomenti. Cliccate sulla campanella per essere avvisati quando verranno pubblicati altri video su viaggi in natura e nel passato. Utilizzate anche la mail in descrizione per ulteriori informazioni. Un caro saluto, viaggiatrici e viaggiatori emozionali.